Grazie, buongiorno a tutti. Vorrei per cominciare ringraziare il professore Rapini, la signora Colonnello e l'associazione Canosa per avermi invitata a questo incontro. Dunque, nella presentazione si è parlato dell'attualità che purtroppo c'è sempre intorno alle questioni di razza e di antisemitismo. Anche noi in Francia abbiamo un dibattito, forse ne riparleremo nella discussione, a proposito della parola razza e del suo posto nella Costituzione, ma c'è pure una discussione molto viva nell'ambito del movimento antirazzista tra chi dice bisogna conservare la parola razza perché anche se la razza non esiste scientificamente è una realtà sociale, e chi dice, è piuttosto la mia posizione, no, avere una parola, anche se c'è una realtà sociale del razzismo, continuare a usare questa parola contribuisce a fossilizzare le rappresentazioni e anche l'idea di razza. L'altra attualità, da ieri abbiamo saputo che di nuovo in Francia gli atti antisemiti sono aumentati notevolmente questi ultimi mesi e dunque purtroppo questa storia dei pregiudizi sembra una storia senza fine. Allora, in questa conferenza devo dire che avevo previsto, non sapendo che avrei parlato in un posto così bellissimo, avevo pensato a presentarvi le mie riflessioni con un PowerPoint e dunque non sarà possibile e forse è meglio vedere questi affreschi bellissimi invece delle caricature antisemite che vi volevo commentare, ma dunque cercherò ogni tanto di descrivere delle cose che volevo commentare. La mia idea è di proporvi una comparazione dell'antisemitismo di Vichy e dell'antisemitismo fascista perché credo che l'approccio comparativo sia molto utile per capire quali sono le logiche che determinano certi processi storici. E dunque per fare questa comparazione possiamo cominciare forse dalla cronologia. Il fascismo arriva al potere nel 22 e le leggi razziali sono del 38. Vichy, l'État français, il regime del maresciallo Pétain, è al potere da giugno. Pétain si fa votare i pieni poteri dalla Camera a luglio del 40 e 3 mesi dopo il primo statuto degli ebrei, cioè le prime leggi praticamente, sono adottate. Dunque, in un caso il fascismo si è aspettato più di 15 anni per adottare questa legislazione, mentre in Francia si fa subito, come si fa subito in Germania, perché già nel 1933 ci sono le prime leggi antisemite. Dunque questo può essere un motivo di interrogazione perché la cosa strana è che quando Mussolini ha preso la decisione dell'esclusione degli ebrei deve fare subito in una fretta incredibile dopo aver aspettato più di 15 anni. Dunque già c'è una interrogazione su questa cronologia. Allora, qual era la situazione degli ebrei prima dell'adozione delle leggi razziali in Francia come in Italia? Quanti erano? Dunque in Francia d'intorno ai 300.000 e altrettanto 300.000 in Algeria
e nelle colonie dell'Africa del Nord, mentre in Italia parliamo di veramente una comunità molto piccola, intorno ai 50.000, tra 47 e 50.000. Nei due paesi c'è stato un processo di integrazione degli ebrei, in Italia dopo prima il 48 e soprattutto dopo l'unità, mentre in Francia è dalla rivoluzione francese. E dunque c'è stato un processo di conquista dei diritti, di conquista di diverse posizioni nella società e di integrazione in Francia come in Italia. Un indice, un modo di vedere qual era questa integrazione è di comparare i matrimoni misti. E lì le cose sono molto chiare. L'Italia è il paese in cui i matrimoni misti, cioè i matrimoni di ebrei con non ebrei, sono i più numerosi. La percentuale è la più importante. Purtroppo per la Francia non abbiamo comparazione perché ci mancano le statistiche, abbiamo una tradizione di laicità, come si dice laicità, e dunque non abbiamo la possibilità di conoscere precisamente qual è la situazione, ma molto probabilmente è più vicina alla Germania. Dunque in Germania parliamo di intorno ai 32% di coppie, di matrimoni, di cui un coniugo è ebreo negli anni 30, mentre per l'Italia si tratta di più di 43%. Dunque questo dà già un'idea di questo processo di integrazione. Allora le differenze sono non solo nei numeri, ma ci sono delle differenze nella tradizione di antisemitismo in Francia e in Italia. In Francia c'è una lunga tradizione di antisemitismo molto sviluppata che possiamo benissimo comparare alla situazione in Germania. Nell'Ottocento, dunque, l'antisemitismo si è diffuso attraverso molteplici testi, mezzi di comunicazione, pubblicistica, La France juive, il libro di Édouard Drummond, che era il principale ideologo dell'antisemitismo in Francia, fu un bestseller ristampato diverse volte. Drummond ha creato la sua rivista, la Libre Parole, e addirittura una rivista illustrata solo di caricature, perché era convinto che era più facile toccare la gente con il disegno. Dunque c'è una tradizione letteraria molto importante di romanzi antisemiti. Fino negli anni 30, per esempio, c'è la contessa Gippe, che è una signora dell'aristocrazia, che è ferocemente antisemita, e dunque volevo farvi vedere diverse copertine di questa letteratura, che è una letteratura all'acqua di rosa, ma in cui c'è sempre la figura dell'ebreo cattivo. Esiste una tradizione intellettuale anche alta, nel senso che gli intellettuali sono a volte dei veri filosofi, cioè che hanno anche un pensiero che influenzerà profondamente la storia intellettuale in Francia. Charles Maurras, un monarchico, Maurice Barrès, che è non solo un ideologo ma anche un romanziere di successo, e dunque c'è veramente nella cultura francese
questa cultura molto radicata. Non c'è bisogno di ricordare che ci fu pure l'affare Dreyfus in Francia, che fu un momento di crisi molto ampio. Pierre Birnbaum, lo storico francese, ha parlato di pogrom senza vittime, talmente la violenza fu acuta in questo periodo. Negli anni 30, dunque nel momento della Grande Guerra, ci fu una pausa, diciamo, in questa tradizione di antisemitismo e di nuovo negli anni 30 c'è un risveglio che, come più o meno in tutti i paesi europei, è la conseguenza della situazione economica difficile con la grande crisi economica. E in Francia in particolare ci sarà una cosa che va radicalizzare questi movimenti, che è l'arrivo al potere di Léon Blum ebreo. Per la prima volta abbiamo un presidente del Consiglio ebreo. E dunque questo suscita delle reazioni anche, per esempio, alla Camera c'è un deputato di destra, Xavier Vallat, che dopo diventerà il responsabile per qualche anno della politica anti-ebraica au Commissariat général aux questions juives. E dunque Xavier Vallat dice davanti a Blum, che ha presentato il suo governo, per la prima volta questo vecchio paese gallo-romano sarà governato dagli ebrei. E devo ricordare che 3 mesi prima Blum si era fatto aggredire anche in quanto socialista e ebreo. In Italia non c'è niente di simile. Ovviamente ci sono, sì, volevo farvi vedere perché questo è anche molto significativo, ma esiste a Parigi una libreria antisemite che si chiama così, che si trova a Rue Vivienne accanto alla Biblioteca Nazionale, e non è libreria tale, ma è proprio nominata libreria antisemite. Dunque vuol dire che veramente c'è una tradizione radicata nel paesaggio politico ed intellettuale. Dunque, in Italia non c'è niente di simile. Ci sono stati dei testi, dei romanzi che hanno circolato, Guido Milanesi, Papini, questo è stato un po' riscoperto gli ultimi anni, ma complessivamente, prima del fascismo, l'Italia non ha conosciuto né partiti, né giornali, né formazioni antisemite. Ci fu dell'antisemitismo in certe formazioni, tra i nazionalisti, anche a sinistra, ma un antisemitismo politico strutturato come esiste in Francia non lo troviamo. E dunque le cose cambiano nel periodo fascista, ma non cambiano subito, perché lì abbiamo una differenza notevole con la Germania e con questi partiti di masse, perché parliamo di partiti di masse in Francia, nazionalisti e antisemiti. Del programma del partito fascista non c'è traccia di antisemitismo. Non solo questo, ma c'è una proporzione notevole di ebrei tra i sansepolcristi, tra i primi fascisti, più di 760 sono stati censiti, e nel 1938 ci sono circa 10.000 ebrei censiti nel partito fascista. Se guardiamo la proporzione di ebrei, di italiani ebrei e di italiani tout court presenti nel partito fascista, gli ebrei ad essere fascisti sono più numerosi
25% in un caso per gli ebrei, 6% per tutti. Dunque questo vuol dire qualcosa, vuol dire che fino al 1937 gli ebrei si consideravano come degli italiani come gli altri, alcuni essendo di sinistra, anzi antifascisti, Foa, Ginsburg, che verranno arrestati nel 1934, ma in maggioranza erano o a fascisti o all'interno dunque del partito fascista per delle ragioni, cioè questa soprarappresentazione si può spiegare benissimo da ragioni che sono geografiche e sociologiche, gli ebrei essendo più sistemati nel centro e nel nord dell'Italia. Dunque non sto dicendo che l'antisemitismo non esiste assolutamente nella cultura italiana, esiste sotto la forma di un antigiudaismo religioso. Possiamo pure parlare di antisemitismo, ma diciamo che c'è nella storia della Chiesa una tradizione di pregiudizio e di accuse per gli ebrei, e dunque questa tradizione in un paese cattolico come l'Italia è sempre presente. E poi c'è un gruppetto di intellettuali fascisti, nazionalisti, che vorrebbero che l'Italia fosse più antisemita, ma la loro influenza rimane fino al 1938 molto contenuta, molto limitata. Tra questi conoscete senz'altro Julius Evola, che scrive nel 1936: il problema ebraico in Italia non è molto sentito, a differenza di quel che è proprio in altri paesi e soprattutto nei paesi tedeschi, dove esso oggi, come tutti sanno, suscita profonde antitesi non solo in sede ideale, ma altresì in sede sociale e politica. Anche per l'Italia una considerazione del problema ebraico, altrimenti che per curiosità, non dovrebbe essere priva di interesse. Dunque questo è un modo molto prudente di Evola per spiegare che secondo lui sarebbe utile per l'Italia e forse anche per lui adottare dunque delle leggi anti-ebraiche, ma vediamo che appunto è molto prudente perché ha capito benissimo che l'antisemitismo non è ancora una parola d'ordine del fascismo e ha capito benissimo come funziona il regime fascista, cioè in un modo verticale con il duce, un gruppetto di persone che decide e gli altri che seguono. Dunque, pochissimi nel periodo degli anni 20, cioè dopo la guerra fino al 1937, ci sono pochissimi pamphlet antisemiti in Italia e i militanti veri, dunque che vogliono un antisemitismo di Stato, si contano sulle dita di una mano. Dunque c'è Evola, c'è un certo Giulio Cogni, c'è Preziosi, ci sarà Paolo Orano che pubblicherà nel 1937 il primo libro che si chiama L'Italia e gli ebrei, se mi ricordo bene, nel quale pone per l'Italia una questione ebraica, mentre prima si parlava degli ebrei spesso, qualche volta in un modo molto critico, ma a proposito di altri paesi, in America, in Francia, eccetera. Dunque è ovvio che per tutti gli ebrei d'Italia, ma non solo gli ebrei, l'adozione nel 1938 delle leggi antisemite sarà un vero shock. Lo sarà pure
in Francia, perché gli ebrei francesi erano molto convinti che la tradizione umanistica dei diritti dell'uomo, illuminista della Francia, era talmente radicata che non era possibile da un giorno all'indomani fare degli ebrei dei cittadini di seconda zona. A proposito dell'Italia, vorrei citarvi un brano di Ettore Conti, dunque, che era tra le élite del regime e che torna da un viaggio, ha passato diversi mesi nel Giappone e ecco cosa scrive. È strano, cioè era fascista, era dalla parte del regime, anche se aveva una certa distanza critica. È strano, dopo 70 anni dall'unificazione dell'Italia e dopo 16 di fascismo, si sia aspettato fino a oggi a scoprire un pericolo tanto grave e minaccioso per il nostro paese. Tanto più strano perché in ripetute occasioni Mussolini ha affermato che in Italia il problema ebraico non esiste. E infatti diverse volte Mussolini ha fatto delle dichiarazioni per rassicurare gli ebrei. Nel momento degli accordi con la Santa Sede nel 29 aveva dichiarato a Ludwig, aveva fatto una dichiarazione anche un po' ridicola, spiegando che gli ebrei erano più italiani degli italiani, che erano a Roma dai tempi di Cesare, che forse erano loro che avevano dato i vestiti alle Sabine nel momento del ratto delle Sabine, perché come sapete a Roma gli ebrei vendevano vestiti usati e dunque c'è questa idea che già era così. Nel 1934 aveva pure detto, nel momento di crisi con la Germania, a proposito del primo tentativo di Anschluss, che non si sarebbe mai perseguitato gli ebrei in Italia e allora Mussolini sosteneva il progetto sionista. Dunque, come si può spiegare questo cambiamento e come possiamo spiegare le persecuzioni in Italia e in Francia? Dunque, avevo previsto, ma vedo che ho già parlato una ventina di minuti, dunque cercherò di stringere, ma avevo previsto di farvi vedere in diverse cartelle la realtà dunque delle leggi, come lo dicevo dunque per l'Italia, ma penso che lo sapete, le cose vanno molto rapidamente. Dunque il 14 luglio del 1938 c'è questo famoso manifesto degli scienziati che è pubblicato sulla stampa, che proclama l'esistenza delle razze e la non appartenenza degli ebrei alla razza italiana e che prende la lingua dei tedeschi per dichiarare dunque questa svolta antisemita in Italia. Poi, dopo, nel mese di agosto, c'è un censimento degli ebrei che va fatto e che consente a Mussolini di vedere che le amministrazioni seguono, cioè chiede alle amministrazioni, ai prefetti, ai podestà di censire dunque tutti gli ebrei d'Italia e in qualche settimana tutto questo viene fatto molto rapidamente con delle proteste non sul principio stesso del censimento, ma perché è un lavoro molto difficile da fare, anche perché allora la definizione precisa dell'ebreo non è ancora stato
data alle amministrazioni. E dunque dopo questo a settembre sono adottate le prime leggi e soprattutto a novembre del 38 che vengono dunque adottate le cosiddette misure per la protezione della razza italiana e di cui risulteranno diverse interdizioni dunque di lavorare in tutte le amministrazioni, interdizione di esercitare i mestieri della cultura, del diritto, per la medicina in certe condizioni e diciamo che tra la Francia e l'Italia le differenze sono poche. Le differenze sono poche anche perché, non so cosa dirà il mio collega giurista, ma anche perché i due paesi si sono ispirati, hanno guardato com'era la legislazione antisemita in Germania e dunque si sono determinati nell'elaborazione delle leggi anche rispetto a questo. Allora, una differenza è che in Italia i matrimoni misti sono vietati, mentre non sarà il caso in Francia, perché quando succede in Francia la legge è già stata adottata in Italia e ci sarà una pressione molto più forte della Chiesa e forse anche una difficoltà più grande del governo di Pétain a disobbedire alla Chiesa e dunque alla fine i matrimoni misti non verranno vietati. Un'altra differenza importante è la scuola. In Italia, come sappiamo, i bimbi, gli insegnanti vengono esclusi della scuola, mentre in Francia non è così, anche se cioè quando cominciano le deportazioni i bimbi ebrei verranno presi nei scoli per la deportazione. Le definizioni degli ebrei sono più o meno simili, ma la differenza molto importante, non l'ho detto, è il contesto. In Italia abbiamo un paese che è sovrano e che adotterà le leggi senza pressioni della Germania, questo lo sappiamo da De Felice, da Mer Michaelis, e mentre in Francia la Francia è occupata, non ci sono neppure lì pressioni della Germania, ma ovviamente c'è una presenza della Germania che contribuisce a porre diversamente la questione ebraica. Allora, in due paesi ci sarà questa dinamica che porterà a una radicalizzazione sempre più grande delle legislazioni e nel momento della deportazione vedremo la polizia di Salò come la polizia francese aiutare i tedeschi a deportare gli ebrei e le percentuali delle vittime sono più o meno le stesse. Allora, e terminerò così, che cosa ci insegna la comparazione? Credo che sia utile perché ci consente di capire appunto qual è la logica. In Francia c'è una lunga tradizione di antisemitismo e in certi ambienti nazionalisti è già dalla fine dell'Ottocento che si parla di tornare indietro e di disfare l'emancipazione degli ebrei. E una parte della gente che arriva al potere intorno a Pétain sarà questa gente, questi militanti storici antisemiti tipo Xavier Vallat, tipo Darquier de Pellepoix, che saranno coinvolti nel governo. In Italia non è così. In Italia, quando Mussolini decide di escludere gli ebrei,
non si rivolge a questi pochi antisemiti che già dagli anni 30 domandavano di escludere gli ebrei. E c'è solo Interlandi che viene coinvolto per la difesa della razza. Ma dunque non si può dire per l'Italia che c'è questa pressione, questa tendenza che approfitta del contesto per... dispiace. Dunque non è la conseguenza di una pressione che arriva, se posso dire, a maturità. Nella decisione francese c'è un altro elemento molto importante, dunque ci sono diciamo due gruppi di antisemiti storici e invece gli opportunisti come Pierre Laval che decidono di utilizzare l'antisemitismo come mezzo di transazione nella politica di collaborazione e nella relazione con la Germania. Per l'Italia non è così. Allora, mentre Mussolini aveva da più di 15 anni tutti i poteri. E dunque, secondo me, per capire il perché, bisogna essere attento al contesto, al momento in cui viene presa la decisione. Su questo c'è dibattito tra gli storici. Secondo me la decisione è piuttosto dalla fine del 1937. Prima ci sono dei segnali, ma dei segnali contraddittori. E dunque perché alla fine del 1937 o a metà 1937? Perché nella storia dell'Italia è un momento particolare. È un momento particolare per un regime che è un regime totalitario. Su questo seguo le analisi di Emilio Gentile e come tutti i regimi totalitari ha bisogno di movimento e la famosa riflessione di Hannah Arendt ha detto delle cose sbagliate ma ha capito molto bene quali sono i meccanismi di questi regimi totalitari e dunque c'è questo bisogno di movimento per tenere le masse in eccitazione e per tenere mobilitate le elite. E dunque nel 1937 arriviamo dopo la guerra d'Etiopia, che fu un momento di entusiasmo, come sappiamo, in un momento in cui in Spagna l'Italia è in una posizione un po' difficile, comincia a voler andare via dalla Spagna, e l'Italia da qualche anno si trova in concorrenza con la Germania che sta diventando il punto di riferimento per tutti i fascisti del mondo, mentre prima era l'Italia. E dunque Mussolini si è reso conto di questo prima già quando ci furono questi tentativi per costruire una internazionale fascista, le famose riunioni di Montreux, tra l'altro, in cui gli italiani arrivavano dicendo noi non parliamo di antisemitismo e la nostra specificità, lasciamo gli ebrei in pace. E poi poco a poco vediamo come è diventato impossibile perché c'è una specie di conformismo delle estreme destre, dei nazionalismi e non si può più essere nazionalista senza essere antisemita. E dunque in questo contesto nel settembre del 1937 Mussolini fa un viaggio in Germania e sappiamo che lì è molto impressionato perché vede che in Germania si sta costruendo molto più rapidamente che in Italia ciò che Mussolini vorrebbe fare, cioè volevo farvi vedere delle belle fotografie, è molto impressionato in particolare dalla disciplina delle folle, dalla folla. E dunque Mussolini si dice per costruire
l'uomo nuovo fascista, perché c'è questa dimensione escatologica molto presente nel regime. Bisogna indicare, bisogna trovare un nuovo nemico. E quale può essere il nuovo nemico? Allora, gli antifascisti sono o in prigione o in Francia, non si può più, cioè le proteste sono poche e l'unico possibile sono gli ebrei. E dunque vediamo come in contesti diversi l'antisemitismo serve dei progetti politici, un progetto reazionario in Francia e di collaborazione e un progetto totalitario in Italia. Grazie.